Apro la finestrella così c'è più luce. Che immensa tristezza. Mi sono arrivate le Adidas. Ma sono grandi. Mi servirebbe un 37,5, no? Io di solito ho 37,5. Però queste ho preso il 38, sono enormi perché metto dentro il piede e mi scivola fuori il piede dalla scarpa, per cui praticamente dietro avanza un dito, sono troppo grandi. Beh, intanto faccio il reso di queste, assolutamente, non mi vanno bene. Che tristezza immensa, io non vedevo l'ora arrivassero le scarpe. Un'altra cosa che ho notato con queste qui che ho preso è che praticamente non mi ricordo cosa stavo dicendo. Non mi ricordo cosa stavo dicendo, purtroppo mi perdo veramente tanto con le parole. Non mi ricordo. Cosa stavo dicendo? Devo tornare indietro nel video. Stavo dicendo, e poi un'altra cosa che ho notato con queste qui è che hanno il plantare completamente dritto. Invece io quelle che avevo, che vabbè, avevo comprato quanti anni fa? Tantissimi, credo, siamo nel 2020, 11, 12 anni fa forse, 13, insomma quelle vecchie vecchie che poi ho buttato perché erano distrutte. Quelle lì avevano il plantare sagomato, era perfetto per i miei piedi. Queste qui hanno il plantare completamente dritto, cioè se io comprassi delle scarpe dei cinesi sarebbero uguali. Non è che io le abbia prese dai cinesi come ad esempio Vova, ecco, le ho comprate su ASOS, mi sarei aspettata una qualità diversa. O faccio il reso o le vendo a qualcuno e basta. Mi dispiace tantissimo però, perché non vedevo l'ora che arrivassero e pensavo fossero comode come quelle che avevo una volta, invece sono scomodissime. Il plantare è pessimo, come le scarpe dei cinesi, quindi ciao. E qua sotto ho il pacco di Tigotà. C'è un profumo che esce, è il Dash in polvere per la lavatrice. C'ha un profumo allucinante. È buonissimo, sta profumando tutto l'ambiente. E Pepe mi sta aspettando qua. Bubi! Si è fatto miau. Vabbè, niente, dai. Forse ci riaggiorniamo più tardi o domani. Buongiorno, oggi è il 2 maggio e sto misurando la febbre. Ormai siete abituati a sentirmelo dire. Sto colletto non sta giusto, mi dà un fastidio, è tutto storto. Come facciamo adesso? Sono andata a letto tardissimo perché praticamente ho guardato... Era iniziato un film su Canale 5, però non mi ispirava molto. Avevo cambiato canale, ho messo sul 6. Su Italia 1 c'era cosa... Che film c'era? Non mi ricordo già più. Un film che di sicuro avevo già visto. E va bene. Finito quello, poi a un certo punto ho sentito l'inizio del film 3 metri sopra il cielo. E allora sono saltata su e ho detto 3 metri sopra il cielo. E infatti era quello. E allora ho guardato anche quello, sono andata a letto penso alle 2. Praticamente sto diventando come le youtuber, quelle più famose. Cioè vado a letto tardissimo, io vivo la notte, ma a me piace di più vivere la notte che il giorno. Infatti lo sapete, quando lavoravo, facevo pulizie, lavoravo di notte, mattina prestissimo di notte, insomma. E quando potevo scegliere andavo anche a mezzanotte a lavorare, per dire. Quindi sì, io vivo meglio la notte, sono molto più produttiva. Infatti ieri sera, cioè fino alle 2, ho editato video. Vi dico questo. Allora, io vi ho appena registrato un video, che forse avrete già visto, non lo so. Comunque, l'altro giorno mi è arrivata la roba di Shogun, sono arrivati i profumi, però mi sono dimenticata quello che mi piace tantissimo,
che non mi ricordo quale numero sia, ma insomma, mi sono dimenticata il profumo che mi piace di più praticamente. Poi lì c'è l'olio di Neem e poi ho le creme di là in bagno, dei campioncini però ho preso, non ho preso creme in formato normale. E poi ho preso lo scrub e ve l'avevo forse detto, però non mi piace più. Il suo lavoro lo fa perfettamente, scrubba benissimo il viso. Però, cari miei, hanno cambiato composizione perché c'è dentro tantissima mandorla. E io ho una cosa che odio, l'odore della mandorla. Non mi piace. Ed è davvero molto molto forte. L'ho usato lo stesso, però vabbè, qua ho tutto mezzo aperto, mezzo chiuso, pieno di polline ovunque. Cioè, guardate qua, forse no, però facciamo un test. A parte il pelo dei gatti, forse sì. Anche qui, guardate. A tenere le finestre aperte. Polline, polline e polline. Poi mi chiedo perché sono allergica. Pippo, buongiorno. Lo sbadiglio? No, non ci degni dello sbadiglio. Quest'oggi sono con questi orecchini, questi patacconi, direi. Patacconi, sono pesantissimi. E vi ho appena registrato un video, per quello sono con gli orecchini. Ciao Bubi, che bello Bubi, bello, e Panna invece è là sotto. Perché Pepe probabilmente l'ha mandata via, perché quello è il letto di Panna. Sì, ma quando gli gira lui la manda via. Vabbè, detto questo, dai, andiamo a fare il letto, andiamo a fare qualcosa. Stamattina avevo 37,4, ormai vivo così e ho deciso di vivere così. Sì, perché l'ho deciso io di avere 37,4, no vabbè. Comunque, niente, alla fine mi toccherà tornare alla mia vita normale, non che mi dispiaccia, anzi, ho avuto il risultato, ho chiamato io, il Dipartimento di Igiene, il tampone negativo, per cui sono tranquilla, posso tornare a fare la vita normale, perché veramente è stato più di un mese passato così, tenendo le distanze, anche in casa chiaramente, posso tornare alla mia vita. Che sollievo veramente. Tornerò a fare la mia vita di sempre, insomma. Tenendo comunque d'occhio la temperatura, però facendo lo stesso tutto ciò che devo fare, insomma. Ah, tu hai sempre fame? Ah, no, adesso devo stendere. Stavo osservando che ci sono i muli fuori dal recinto. E pretendo che faccia zoom questo coso. Eccoli là, dai, si vedono più o meno. E sono là che mangiano, ma sono fuori dal recinto. Sono là che mangiano. No, voi non potete capire, c'è una pioggia di polline. Madonna, c'è pieno di polline che vola. Io non posso mica stendere di fuori. Madonna. Adesso vi faccio vedere. Ecco qua ragazzi, quello è tutto polline. Infatti io sto tipo morendo. Ecco, quello arriva tutto qua. Ho appena pulito il poggiolo. No, è tutto pieno di polline che vola. È talmente piccolo che forse voi non riuscite a vederlo. Guardate che nuvola di polline. No, guardate la via. Ecco, qui essere allergici è un gran problema. È davvero un gran problema. C'ho anche il telefono pieno. Quindi, gatti, bisogna stare in casa. Guardatela fuori. Sembra fumo. In realtà questo è tutto polline. No, il telefono pieno. Dovevo stendere la biancheria, ma non posso stenderla di fuori perché veramente si riempie di polline, anche i vetri. Vabbè, ma non si vede. No. Panna, adesso diventi un'ape. È già piena lei. È già tutta gialla. Mamma mia. Questa è la stagione peggiore.
21:30, ho appena finito di lavare i piatti, di sistemare qui la cucina e è sempre sabato. Adesso mi bevo questo e non so se chiamarlo caffè latte perché è quel caffè solubile. L'ho messo in quantità abbastanza decente. Ho fatto la doccia ma non ho lavato i capelli perché domani vorrei fare la tinta che mi è arrivata. Mi sento disordinata. Stasera, visto che ho fatto la doccia, volevo mettere questa maschera ai piedi. Mettere la maschera ai piedi. Beh, insomma, infilarmi questi finti calzini, dai, È una maschera a piedi esfoliante, quindi di quelle che fa venire via la pelle. Dalle recensioni è una buona maschera esfoliante. Dalle recensioni che ho letto, la gente è rimasta soddisfatta. Può capitare che comunque non funzioni su di tutti, chiaramente. Piedi secchi e rovinati, cagli e rugosità. Piedi trasformati in una sola applicazione. In una sola? Scherziamo? I piedi sono lisci e morbidi, i cagli spariscono. Maschera piedi ultra sfogliante per un effetto pelle nuova. Peppe, ma cosa ho messo sui piedi? Qua ho messo il calzino già. Ma non puzza! Questo. Ecco, ho messo l'affare qui. No, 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 non bucarlo, ti prego, mi stava già prendendo il piede. No, amore, non si può giocare con questo. Vabbè, insomma, è un calzino enorme. Peppe, tira giù con la zampina. Non puoi giocarci col mio piede. Bubi. Va bene, allora è quasi ora che io tolga questi calzini dai piedi perché sono quasi le 11. Alle 11 e qualche minuto li andrò di là a risciacquare, a togliere tutto. E niente, io adesso già vi saluto per quanto riguarda questo vlog, lo chiudo qua e ne inizierò un altro. Avete visto che ho fatto delle cose un po' creative, nel senso ero lì che tagliavo, nelle clip precedenti, era pomeriggio, mi sono messa in testa di riniziare ad usare l'agenda, quella con gli anelli. Allora non avevo i fogli, mi sono tagliata dei fogli di altre agende che avevo comprato al Lidl, di un'altra agenda, non altre. Insomma, ho fatto tutto un caos, vi farò vedere nel prossimo vlog. Ci riaggiorniamo nel prossimo vlog, quindi non mancate. E basta, seguitemi su Instagram, ci vediamo la prossima volta. Sono abbastanza vispa adesso, sono bollente, sono abbastanza vispa. Sarà perché sabato sera, non lo so. Comunque dai, vi ringrazio per essere stati in questo vlog, ringrazio i nuovi iscritti, ci vediamo alla prossima. Ciao!